Il mio nome è Franco, sto per mettere fine nella mia vita con un tuffo nell'acqua del Monte Conero. Oh, mi è fuggito! Uno dei tuffi più brutti? Mai visti! Guardate la balena, la balena arenata! Senti, senti, vedo il caldo! Quando andava dentro l'acqua, ho fatto così! La balena arenata sullo scoglio, guardate! E' inquietante! Guarda come ti taglia! Guarda come ti taglia! Guarda! Guarda! Monta tutti! Lui monta lì! Che non l'avevo capito! Guarda che cetaceo! Guarda! Guarda che cosa! Guarda che cosa! Impietante! Guardate! Guarda! Guarda! Guarda... Guarda! Sono!